Fu un successo straordinario all'epoca, straordinario. Il Gobbo del Califfo, musicato da Franco Casavola nel 1929, fu messo in scena per la prima volta presso il Teatro dell'Opera di Roma in quello stesso anno. Vinse un importante premio della città e venne replicato in tutta Italia. La trama prende vita da una delle favole delle Mille e una notte, Le avventure del piccolo Gobbo, portando in teatro uno scenario esotico, fatto di colorati turbanti, abiti mediorientali e afosi deserti, e si espanse per tutta Italia, finendo perfino su cartoline e calendari. In questo archivio si trova questo piccolo mondo proveniente dall'Arabia e così radicato nella storia del teatro italiano. La pista teatrale con le partiture musicali di Franco Casavola e l'adattamento scenico di Arturo Rossato, il libretto della prima rappresentazione e il raro spartito in prima edizione illustrato da Giulio Cisari, edito da Ricordi, insieme alle immagini fotografiche delle rappresentazioni dell'epoca e infine il libro dei racconti di Le Mille e una notte.